Signore Gesù Cristo, siamo qui davanti a te per adorarti e lodarti. Gloria a te, Signore Gesù. Grazie per averci chiamati al tuo cospetto. Signore, grazie per averci affidato il compito di portare la tua parola nel mondo come testimoni di fede, infondendoci il coraggio necessario per affrontare le difficoltà. Il Signore parla sempre al nostro cuore, ma noi spesso rimaniamo sordi, invece dobbiamo metterci in ascolto e in contemplazione. Signore, questo pomeriggio tenderemo il nostro orecchio per percepire ogni tuo respiro, ogni tuo minimo sospiro. Nulla ci sfuggirà se tu ci sosterrai. Già perché senza di te noi siamo niente. Rendi i nostri cuori niti e umili. Rendi i nostri pensieri puri e limpidi. Aiutaci ad amare i nostri fratelli e le nostre sorelle. Signore Gesù, tu sei appena morto e già una sorgente di vita è sgorgata per le anime. O sorgente di vita, incomprensibile misericordia di Dio, avvolgi il mondo intero e riversati su di noi. O sangue d'acqua, che scaturisci dal cuore di Gesù come sorgente di misericordia per noi, confido in te. Signore, questa coroncina vogliamo offrirla per le anime sante e il purgatorio. Per le anime che soffrono e che hanno bisogno di più della nostra preghiera. Signore, abbi pietà di loro. Ambrevi le loro sofferenze perché possano più presto stare con te. Padre nostro, che sei nel cielo, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Danci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal mare. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, madre del Dio, prega per noi peccatori. Adesso è il loro nome della nostra morte. Amo. Credo in Dio, Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra, e in Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore, il quale fu concepito di Spirito Santo, nacque da Maria Vergine, patì sotto Ponsio Pilato, fu crocifisso, morì e fu sepolto, discesa all'inferi, il terzo giorno risuscitò da morte, sani al cielo, siene alla destra di Dio, Padre Onnipotente. Di là verrà a giudicare i vivi e i morti. Credo nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei Santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne, la vita eterna. Amo. Eterno Padre, ti offro il corpo, il sangue, l'anima e la divinità del Tuo dilettissimo Figlio, e Signore nostro Gesù Cristo. In espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. per la Sua dolorosa passione, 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 Eterno Padre, ti offro il corpo, il sangue, l'anima e la divinità del Tuo dilettissimo Figlio, e Signore nostro Gesù Cristo. In espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero, per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero, per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero, per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero, per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero, abbi misericordia di noi e del mondo intero, Eterno Padre, ti offro il corpo e il sangue, l'anima e la divinità del Tuo dilettissimo Figlio, e Signore nostro Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero, per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero, per la Sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero, Per la Sua dolorosa passione, per la Sua dolorosa passione. Per la Sua dolorosa passione, per la Sua dolorosa passione, per la Sua dolorosa passione. Per la Sua dolorosa passione, per la Sua dolorosa passione. Per la Sua dolorosa passione. Eterno Padre, Ti offro il corpo e il sangue. L'anima e la divinità del Tuo dilettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo. Iniziazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la Sua dolorosa passione. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo forte, Santo e Immortale. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo forte, Santo e Immortale. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo forte, Santo e Immortale. Abbi misericordia di noi e del mondo intero. Atto di consacrazione alla Divina Misericordia di San Giovanni Paolo II. O Dio, Padre di Misericordioso, che hai rivelato il tuo amore nel Figlio tuo, Gesù Cristo, e l'hai riversato su di noi nello Spirito Santo Consolatore. Ti affidiamo oggi i destini del mondo e di ogni uomo. Chinati su di noi, peccatori. Risana la nostra debolezza. Sconfiggi ogni male. Fa che tutti gli abitanti della terra sperimentino la tua misericordia, affinché in te, Dio uno eterno, trovino sempre la fonte della speranza. Eterno Padre, per la dolorosa passione e la risurrezione del tuo Figlio, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Amen. O sangue ed acqua, che scaturisti dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confido in te. O sangue ed acqua, che scaturisti dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia per noi, confido in te. O sangue ed acqua, che scaturisti dal cuore di Gesù, come sorgente di misericordia, confido in te. San Giovanni Paolo II, prega per noi. Santa Suor Faustina, prega per noi. Per noi. Grazie a tutti.